E' un po' di colpi, in realtà le ho sparato, ma t'avevo colpito Si, si Colpi, colpi Dove? Non lo so Dalle colline, dalle colline, dalle colline A voi, a voi? Si, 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 dalle colline, quelle lì davanti Cazzo Sei morto? Sono morto Oh, che cazzo Io sono a stazione, però Addio santo, inizia malissimo oggi Però non molto sinistra, sempre, comunque, quella zona Che cazzo, ma riesco a superare a stazione, di merda Lo vedo Dove, dove? Sulla torre, il cecchino Fatto, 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 fatto Era lì, in fondo, in fondo, nella torre, in fondo Si, sopra Potrebbe essere due Si Oh, lo vedo, è su, la collina Il tato, il tato Vai, vai, fra Lo il tato, è su, oltre la collina Oltre la collina, questa qua Eh, l'ho smirato Eh, l'ho smirato Eh, l'ho smirato Sì Sì Usciamo Vado a sinistra Vai, vai, eh, ti devo seguire Mi supera la staringhiera assolutamente Senta affatto Supera, supera Vai, vado sulla destra È oltre, eh Credo Vai, vai, vai Vado sulla destra Sì Ma fatto, dai Ma fatto Fatto, fatto L'ho ucciso, l'ho ucciso Audio Oh, cazzo, aspetta Oh, cazzo Non capisco Niente, oggi Reserve mi gira peggio di street Comunque, non si sa perché Oh, ragazzi Eh, vabbè Tony, ti saluto Fra, ci città dopo cena Ciao, ragazzi Bella, bella Buona cena Ciao, ragazzi Ciao, ragazzi